Diverse espressioni artistiche accomunate dalla stessa lingua, il genovese. È stato questo il canovaccio di Liguritudine, lo spettacolo multimediale con testi di Roberto Frugone e Andreina Solari, canzoni e musiche originali, allestimento e regia della compagnia Scena Madre. È andato in scena nei giorni scorsi in Piazza Fenice a Chiavari. Com'è andata nel preparare la serata? È andata bene, è stata una bella sfida mettere insieme tanti linguaggi, quindi la musica, la poesia, il teatro, e fare in modo che queste tre cose andassero d'accordo e non si coprissero, non si disturbassero l'una con l'altra. È stato per noi interessante, anche una bella sfida, penso anche per i ragazzi che li abbia dato qualcosa, arricchiti in qualche modo. Quanto è importante ancora oggi valorizzare il dialetto? Che sono le nostre origini e quindi direi che ha una valenza molto alta questo di tornare un attimino a capire chi siamo, da dove veniamo. Poi è la storia dei nostri padri, dei nostri, diciamo, dei liguri che hanno navigato, sono andati in tutto il mondo, hanno portato altre parole di altre lingue che sono state poi unite al nostro dialetto, e quindi si è arricchito e possiamo dire di avere una lingua veramente, veramente importante. Che abbiamo cercato di metterlo in gioco in una forma di spettacolo più moderna possibile, che integrasse diverse forme d'arte, cioè le canzoni, i testi recitati, le coreografie mentre noi suoniamo le canzoni, e poi la presenza dei video di sfondo che documentano, e poi i sottotitoli che aiutano l'accessibilità di questo spettacolo anche per chi lo guarda. Com'è andata sul palco? Bene, direi di sì. I primi feedback, i primi commenti sono tutti positivi e sembra che gli impegni che abbiamo messo in questa opera stiano fruttando, diciamo, ecco. Siamo soddisfatti. Quello che voleva passare è un po' il fatto che anche noi ci sentiamo appartenenti alla cultura, nonostante dicano che i giovani siano slegati, siano fuori, invece questo incontro con la cultura è stato bello e abbiamo lavorato e si spera di continuare sempre in meglio.